E sono qui ancora una volta, e me purtroppo l'ultima per quanto riguarda Mille Voci col mio caro amico Mario Maglione. Mannaggia Mario, dove rimanere tutte le puntate, invece che fai? Ci lasci per andare un momento in Giappone, così? 4 puntate bastano per presentarmi bene, per farmi ascoltare. E per presentare il tuo ultimo lavoro discografico, anche, diciamolo. Sì, è che però noi abbiamo presentato altre canzoni, Sì, ma il quello mio disco di... nuovo che uscirà entro quest'anno, che sto facendo un altro disco di canzoni degli anni 50 e anche di autori moderni come Nino D'Angelo, Mente Cuore e tante altre canzoni. Mente Cuore è meravigliosa. Un mio modo, una maniera tutta mia personale, con chitarre, un mandolino e un violoncello. Senti Mario, sì. Di tutti i pezzi che hai cantato, tutte le canzoni che sono tantissime, qual è la canzone che poi ti è rimasta nel cuore? Cioè quella che veramente tu ami indipendentemente da quello che poi risulta piacere alla gente? Io ne amo tantissime, però una in particolare è Voce Notte, perché è un pezzo che mi ha dato tantissimo in tanti anni. Una canzone che ho avuto e continuo ad avere sempre una soddisfazione particolarissima, però devo dire che io non ho un cavallo di battaglia, tutto quello che amo particolarmente che canto, quello che non sento non riesco a cantarlo, e ci sono molte canzoni che purtroppo non sento, ma non che non sono belle, perché le canzoni napoletane sono tutte belle, straordinarie. Forse perché magari non ti appartengono. Sì, non sono sulle mie corde. Invece c'è una canzone che tu non hai cantato, ma che dici mannaggia mi piacerebbe cantarla, però non è nelle mie corde, per un motivo o per un altro. No, ce ne sono, ma ecco, ma ci sono alcune canzoni che non sono sulle mie corde che mi piacerebbe molto cantare. Quale per esempio? No, per esempio io ultimamente dal figlio di Aurelio Fiero ho sentito una canzone bellissima di un festival di Napoli che si chiama Tu si ama Malinconia, ma se la sento cantare da Fabrizio è eccezionale. Ho provato a farlo io, non mi piace. Non ti piace? No, però quindi... mi piace tantissimo ascoltarla. Senti Mario, invece la canzone che ci fai ascoltare adesso? Allora, io vorrei salutarvi con un altro omaggio doveroso che io altre volte ho parlato, abbiamo così ricordato grandi interpreti, Roberto Muro, Sergio Bruni, Aurelio Fierro, per quelli che proprio che l'amano la canzone napoletana, e Alberto Amato che non c'è più. E però non è che mi ero dimenticato, l'avevo conservato per il finale, così che è stato anche il grande Carosone, che chi è che non ha cantato una canzone di Carosone? Tutti, anche tu, tutti quanti, ma cantiamo tutti. E io vorrei così fare una cosa simpatica e allegra che O Sarracino. Mario Maglione. Tieni capito Ricci Riccione, nel caso mio, ma non è importante. Ma guarda che tu sono pochi. Una volta li avevo Ricci, una volta li avevo Ricci. Mario Maglione, O Sarracino. Grazie Mario. Una sigaretta in bocca, una mano in tasacca e se ne va smargiasse per tutta la città. O Sarracino, O Sarracino, O Sarracino, tutte femmine fa sospirare, e belle facce, e belle cose. E una bruna se ne muore, è veleno che la mite, chi se femmina che la fa. O Sarracino, bello aglio, e belle facce, e belle cose, tutte femmine fanno innamorare. Una scusa, t'ha rubato una mia cuore, Sarracino non si chiude, O Sarracino, O Sarracino, bello aglio, O Sarracino, O Sarracino, tutte femmine fanno innamorare.
piacere